Ciao, ti chiami? Giuseppe, Giuseppe, vieni da? da Siracusa, diciamo che giochiamo in casa. È sempre difficile giocare in casa, lo sai, vero? Lo so. A volte il terreno è scivoloso, gioca brutti scherzi. Certo. Giuseppe, penso che il tuo pubblico e casa tua ti possa riservare anche un applauso volendo, che magari ti rilassa anche un attimo. Grazie. Giuseppe, non è la tua prima edizione? No, ho fatto già, questa sarebbe la terza edizione che faccio qui. La tua terza selezione di Siracusa, Sì. del Coffee Show Latte Art. Sì. So che quest'anno ai campionati questo ragazzo molto giovane è arrivato, si è classificato al quarto posto, dico bene, ai campionati italiani, quindi alle finalissime che ogni anno sono a Rimini presso la fiera SIGEP, e al quarto posto in Italia, quindi il quarto migliore latte art man che abbiamo in Italia è di Siracusa. Forse non tutti lo sapevano. Io ieri mattina ero da Giuseppe a far colazione. Dove ti possono trovare se vogliono venire a trovarti? In via Mosco 38 presso l'Insolito Caffè. Sapete tutti dov'è l'Insolito Caffè in via Mosco? Alla mattina. Al pomeriggio trovate lui, fate bene andare alla mattina allora. D'accordo, guarda Giuseppe, non voglio rubarti altro tempo, vai pure alla tua postazione e poi ci riserviamo altri 5 minuti insieme. In bocca al lupo. Farei entrare la giuria quindi con Stefano Pittino sempre, Corrado Fiume alla giuria visiva, coadiuvati alla giuria tecnica da Raffaello Calabrese, dalla Corte Macchine per Espresso Milano, con le fantastiche DC Pro che poi Raffaello ci spiegheranno meglio nel dettaglio il funzionamento, e Chiara Bergonzi, la nostra campionessa. Quindi quando il giudice tecnico avrà terminato di controllare la postazione ci potrà dare l'ok. Tu Giuseppe sai come funziona, ti ricordi il regolamento, dovresti averlo studiato? Sì. Il regolamento non è uguale tutti gli anni, cambia di anno in anno, quindi un barista fa il suo upgrade, si fa l'aggiornamento. Raffaello, siamo in linea? Ok? Chiara? Giuseppe, quando vuoi. Time. Buongiorno signori giudici, mi chiamo Giuseppe, sono qui per trasmettere la mia passione che è la latte art. Nel primo cappuccino in free pouring vi dimostrerò una fenice, nel secondo un pesce con un cigno. Preparo. Wow! No, non so se avete notato. La fenice, quindi questo tulip ha 1, 2, 3, 4, 5, 6 elementi e un reverse, quindi un cigno. E nella parte sopra invece, come abbiamo detto prima, nella bevanda Etching, quella personalizzata decorata a mano, un pesce, un fish, pesce più un cigno molto particolare. Come vedete Giuseppe sta montando il latte, nel frattempo ha spento l'erogazione, utilizza questa macchina in manuale, vuol dire che lui fa partire l'erogazione e sempre lui la ferma. Quando è convinto di avere la corretta estrazione, il punto giusto di espresso, la quantità esatta, va a terminare l'estrazione di espresso. I remember what you're thinking. Black shades on, drinking while you're blinking. Something fly, white limousine, make a clean getaway.
I love the clothes with you about, the way you let it out. She out to go in. She likes that low end. Damn, her ass is so big. Just keep it bumping. Peaches and cream. Uh-oh, there she goes. That's that look all on her face. Shorty dancing like she knows she's the baddest in the place. Hey, hey, I wanna get with you. Freak, don't fail me now. Hey, so what you wanna do? Got a freak, I'm dressed on. Them newbies on her feet. And them bottles with the sparkle so the other girls can see the face. Hey, I wanna get with you. Freak, don't fail me now. Hey, so what you wanna do? Prego, signori giudici. Bravo Giuseppe. Chiaramente il giudice deve andare a controllare la corrispondenza tra la figura proposta da Giuseppe Fiorini e quella realizzata. È uguale? Ci assomiglia? Ha voglia. Ha voglia, ti dicono Giuseppe, e i bambini non dicono bugie, quindi sei in una botte di ferro. Ricordo al pubblico, qualora volessero chiamare anche a casa amici e parenti per seguire la diretta, siamo in diretta live stream su mangiarebenenonsolo.it, quindi potete seguire in diretta anche da casa, magari se non vi soffermate questo pomeriggio, la seconda sessione di semifinali di Latte Art. Bellissimo, mi stavo seguendo in streaming. Nella pausa che seguirà Giuseppe Fiorini avremo qua con noi Antonella Cutrona, responsabile eventi per quanto riguarda gli eventi Sky, che ci spiegherà esattamente che cosa significa Sky, Specialty Coffee Association of Europe, e qual è il suo compito da coordinatrice degli eventi. Prego. Un minuto in questo istante avanza.
30 secondi Giuseppe. Signori giudici, vi ringrazio per la vostra attenzione, scusate l'emozione, time. Wow! Complimenti. Grazie. Vediamo in quanto hai chiuso. 8-02. 2 punti li hai lasciato sul tavolo. Bravissimo. Ci sediamo un attimo, ci accomodiamo. Giuseppe, com'è andata? Bene, dai, bene. Scusa, intanto sto spostando le tue tazze, i 2 cappuccini in Freepur. Magari possiamo anche, visto che i giudici le hanno già guardate, portarle al pubblico, metterle su questo tavolo, così i più vicini si possono magari avvicinare e fare una foto piuttosto che... Giuseppe, com'è andata? Bene. Lo dici con un tono un po' scarico. No, l'emozione... Lo sappiamo, l'emozione di giocare in casa. Sei riuscito a realizzare tutto quello che ti eri promesso? Sì? Sì? Sì, abbastanza bene. Un po' di nervosismo, un po' di tensione? Sì, Ci sono tuoi clienti qua? abbastanza. Alzi la mano chi è che... Aia. Sono Aia. tanti i miei clienti. Aia. Sì. Beh, se togliamo i clienti possiamo spostare il coffee show latte art anche in un altro posto. Quindi cioè, non c'è più nessuno. L'avete visto agitato? È così sul lavoro? Lo preferite sul lavoro? Sì. Ok, allora io ve lo rubo ancora magari 5 minuti e poi spero di congedarvelo quest'oggi, come auguro a tutti gli altri, di poter vincere questa selezione di tappa che porterà il primo e sicuramente anche il secondo alle finalissime a Rimini per la fiera SIGEP, quindi Salone Internazionale Gelateria e Pasticceria, che sarà il prossimo gennaio 2016. Giuseppe, vuoi raccontarci un attimo la tua esperienza, come sei nato come barista e quali sono i tuoi ultimi appuntamenti che forse non tutti conoscono, perché i clienti si approcciano magari al bar conoscendoti magari di fama, di nome, vengono: Giuseppe, fammi un caffè, un espresso, un cappuccino, poi però magari tante volte al bar non c'è il tempo per potersi soffermare a parlare e chiacchierare perché c'è da lavorare. Quindi vuoi raccontare un attimo al tuo pubblico quello che stai facendo? Allora, innanzitutto volevo ringraziarti perché la mia passione viene da un tuo evento insieme al Gaetano Bongiovanni, Che è qua con noi. che è qua con noi, organizzato qui, fu la seconda tappa e niente, io ero uno degli spettatori e guardando queste opere d'arte, diciamo, la cosa mi ha affascinato e niente, poi alla fine, non lo so, giorno dopo giorno mi sono voluto documentare e riuscendo da solo a creare le prime figure dal cuore, la foglia e niente. Riscontri che questa cosa è apprezzata al bar o è fatto per niente? No, diciamo che è molto apprezzata, diciamo che si porta la novità all'interno di una Ma oltre alla caffetteria, novità un bar. estetica, scusa Giuseppe, c'è una miglioria anche in termini di gusto, o in un cappuccino che può essere classico o in latte art, o sono uguali? Perché la montatura del latte è fondamentale, non solo all'estrazione di un espresso perfetto, ma bisogna avere anche una buona mano, molto allenamento nel poter fare la nostra crema di latte fatta bene, ecco. Quindi non conviene aprire un bar vicino al tuo. Cioè, proprio di partenza la prima regola: non aprite vicino a lui perché non ve la cavate più, insomma. E qualche novità adesso? Cosa stai facendo? So che ti stai occupando di, si può dire, di formazione, ti stai impegnando in questa pratica? Sì, insieme a Gaetano Bongiovanni e a Marco Sorano abbiamo, diciamo, un rapporto di lavoro
dove ci occupiamo di corsi di bartender, di latte art e caffetteria. Quindi non solo tu metti in pratica, realizzi, ma anche puoi cominciare a pensare nel tuo futuro di poterlo comunicare quello che tu sai fare correttamente a una terza persona, affinché questa persona possa anche lei nel suo locale. Quindi voglio dire, non c'è così questa gelosia del lavoro, non ti posso insegnare perché altrimenti lo faccio solo io. Assolutamente, assolutamente. Mi raccomando, non farlo mai, provo perché altrimenti si nessuna- raccusa tra 10 anni, tu ti sarai stufato di fare il barista, non c'è più nessuno che fa un cuore. No, no, non c'è nessun timore, nessuna gelosia per la concorrenza che riesce, anzi si spera di portare la qualità qui in Sicilia e a Siracusa e capire ciò che è veramente... Anche perché ho visto che avete un bel rapporto con i colleghi, Sì, ci sì, sono altri sì, ragazzi sì, della sì. città, se non proprio Sì, di sì. Siracusa vicino, Sì, e vedo sì. che vi allenate, so che vi allenate insieme. Sì, sì, è capitato qualche giorno e ci siamo allenati insieme senza Nessuno scontro, Nessuno tanto scontro. se uno è più bravo è più bravo. darsi. Che cosa ti auguri per questa gara, e sicuramente se ti vedi già a Rimini 2016 cosa ti aspetti? Spero di riuscire ad andare a Rimini e proveremo lì a fare almeno un podio a Rimini. Un podio a Rimini, già allora il podio di Rimini è fatto da 6 persone, quindi tu sai che la finalissima si può accedere a Rimini in finale solo i primi 6. Ho avuto questa fortuna l'anno scorso, Quindi hai scavalcato addirittura anche qualche altro barista che negli anni precedenti era arrivato secondo e terzo, quindi cioè delle persone Sì, sì. con più esperienza Sì, sì. data dal tempo, non data Certo. da quanti cappuccini si è fatto, ecco, Certo. giusto per quel motivo lì. E niente, io ti faccio il mio più grande in bocca al lupo, Grazie. vedo che indossi il mio braccialetto Street Coffee Soul, grazie, spero che ti porti fortuna. Grazie.